Ehi, ciao! Buona fredda! Che ci fai qui tutta sola? Senti, ti becco dopo, ok? Ma cavolo, che aspetto favoloso! Tutto bene? Perché non la inviti al tavolo? Ehi, ehi, che c'entra? Sono qui per te, ricordi? Allora, dimmi, come va l'insegnamento? Che c'è? Se non ti interessa, non fare domande. Ah, sì che mi interessa. Credevo solo che avresti scritto il romanzo, tutto qua. E lo farò, ma devo guadagnarmi da vivere. E a dire la verità mi piace, sono un'ottima insegnante. Non ne dubitavo. Però lo sai come si dice. No, com'è che si dice? Lo sai, quello che... il resto. No, scusa, non l'ho mai sentito. Finisci la frase. Eh, va bene. Quelli che sanno, fanno. Quelli che non sanno fare, insegnano. E quelli che insegnano, ti mandano a fa' un culo! Em, em, fermati! Qualunque cosa vi hai fatto, scusami. Evidentemente hai bevuto un po' troppo. No, tu sei ubriaco, sei ubriaco! Ti rendi conto che non ti vedo totalmente sobrio da tre anni? Corri in bagno ogni dieci minuti! O ti fai di coca, o hai la dissenteria. Comunque sia, sei noioso! Un martello, sempre a parlare di te! Potrei anche leggerlo, Dex. Ma sei un presentatore televisivo. Non hai inventato la penicillina. Tu entri in uno studio e gridi, facciamo casino! Senti, io mi diverto, tutto qua. Mi sono successe tante cose ultimamente. E forse perdo il controllo, ma se non la smetti di darmi addosso... Che? Io non voglio darti addosso, eh? Lo so che è stata dura tra tua madre e il resto, lo so. Ma... Ci sono cose di cui avevo bisogno di parlarti. Di come sono... Di come... Sono bloccata in quella casa con un uomo di cui non sono innamorata. E se non posso parlare con te, che senso hai tu? Che senso abbiamo? Che vuol dire che senso abbiamo? Che siamo diventati troppo grandi. No, tu sei troppo grande per me. Pensi che sono sfigata e noiosa. Non penso che tu sia noiosa, eh? Scusa, Em. Se è finita dovremmo accettarlo e dirci addio. Sembra quasi che tu mi stia mollando. Sì, forse è così. Non sei più quello di un tempo. Ah, per favore. Senti, scusa, Em. Mi dispiace. Per favore. Per favore. Ecco. Ti amo, Dexter. È molto. Ti amo, ma non mi piace più. Mi dispiace.